Sicilia, con la sua incredibile posizione geografica, è stata punto di passaggio di numerose genti nel corso dei secoli. La sua posizione tra lo Stivale e l'Africa le garantisce il ruolo di corridoio naturale tra i due continenti. La sua centralità nel mare le garantisce una distanza più o meno uguale tra tutti gli stretti, di Gibilterra, Dardanelli e quindi Bosforo ed il canale di Suez, rendendola praticamente una gigantesca base marittima ed aerea, un punto di passaggio inevitabile per chiunque arrivi da qualunque zona e vada in qualunque meta. Ed è proprio per questo che giustamente la ignoriamo, abbiamo lasciato che venisse consumata nel corso dei decenni ed abbiamo speso forse mezza giornata per parlare del ciclone Harry. Oggi facciamo una carrellata di tutte le identità che ha avuto la Sicilia nel corso dei secoli, anzi dei millenni, per ricordarci cosa abbiamo la fortuna di avere in Italia, tanto dal punto di vista culturale quanto strategico. Premessa importante: come vedete anche dalla lunghezza del video, questo è un prodotto decisamente più complesso degli altri e voglio essere sincero, la realizzazione di questo video è stata possibile soprattutto grazie alla garanzia dello sponsor di oggi, UPDF. UPDF è la risposta migliore e definitiva alla gestione e modifica dei file. Oltre alla classica e sempreverde funzione di conversione non solo da Word a PDF e viceversa, ma anche in molti altri formati, tra cui per esempio i formati JPEG e PNG se volete rendere il file un'immagine, UPDF permette anche la modifica di questi ultimi sotto praticamente qualsiasi punto di vista. Per esempio, per le prime fasi di questo video ho dovuto necessariamente appoggiarmi a Tucidide, alle guerre del Peloponneso. Problema: io non ho mai letto le guerre del Peloponneso e qua mi ha salvato la funzione più incredibile di UPDF, secondo me, quella più aggiornata, quella più innovativa, ovvero l'assistenza con l'intelligenza artificiale. Ultima versione rigorosamente. In poco tempo sono riuscito a riassumere l'opera ed estrarre le parti principali, ma non è tutto. Se mi fosse servita l'opera nella sua interezza, avrei potuto tranquillamente chiedere una mappa mentale, ad esempio. Per quanto riguarda la lettura e la modifica dei file, invece, sono rimasto piacevolmente sorpreso dalla capacità di rendere allegra una cosa che può essere anche difficile e noiosa. Immaginate dover leggere il vostro testo universitario o l'ennesimo documento legale dove non si capisce nulla. Ecco, mentre lavorate potete appuntarvi le vostre cose man mano, con testi scritti a parte, note a margine, post-it colorati. Non sembra, ma anche un tocco di allegria in più ti fa lavorare meglio quando si ha a che fare con le scartoffie. Una cosa che ho super apprezzato è la possibilità alla fine di poter mettere un timbro o ancor meglio la firma digitale, sia in formato precompilato se ce l'avete già o scrivendola. Siccome UPDF è un software più che professionale e usato anche in ambito lavorativo, è presente anche un'importante funzione di protezione dei file. Vi scegliete la vostra password e potete caricare anche documenti sensibili. Io sto pensando di metterci le cose della banca, dato che, morire se me le segno. Ovviamente tutto nel cloud, caricate di volta in volta i file che vi servono e rimane tutto lì in memoria. Per i testi più lunghi e complicati come questo, una volta spulciato, potrete tranquillamente tagliare le parti in eccesso e quindi lasciare solo quello che vi serve, o addirittura aggiungere altre sezioni di un altro PDF se volete tenere tutto assieme. E nel caso di un testo biblico, non temete, potete comprimere tutto. Trovate in descrizione e nel primo commento fissato in alto il link per acquistare UPDF, in realtà nella versione che più fa per voi, siate appunto un singolo piuttosto che una realtà lavorativa aziendale o una realtà scolastica magari, tanto avete fino a 30 giorni di reso gratuito dall'acquisto, quindi. Ricordando anche che 1. Con l'acquisto di una singola licenza potrete usare UPDF su più piattaforme, quindi telefono Android piuttosto che iOS, Windows, Mac, e 2. Se non siete fan come me degli abbonamenti in questo maledetto mondo economicistico e post-storico, potrete fare come i bei vecchi tempi, ovvero l'acquisto di una Tantum. Lo comprate una volta e basta, ce l'avete! Se avete ancora qualche dubbio, concludo così. Costa circa 1/6 di Adobe. Ho detto tutto. Signori, affrettatevi dato che c'è un'offerta a tempo limitato. UPDF, il meglio per i falsi giovani post-storici. 1000 anni prima della nascita di Cristo, per usare un calendario a noi familiare, in Sicilia vi erano 3 popolazioni distinte. Questi erano i Sicani, i Siculi e gli Elimi. È molto difficile stabilire chi fossero e da dove venissero queste genti, quindi dobbiamo necessariamente rimanere in un campo molto ampio, ovvero quello delle popolazioni indoeuropee. I Sicani erano forse i più antichi tra quelli che risiedevano sull'isola. Alcune fonti suggeriscono la provenienza iberica, mentre Tucidide avanza l'ipotesi ligure. Sta di fatto che i Sicani diedero una prima impronta all'isola a 3 punte. Isola a 3 punte, Trinacria per l'appunto, dal greco Trinachie, il posto dove
dove, secondo Omero, pascolavano i sacri buoi di Elios. Uscendo dal mito e tornando alla realtà, sempre secondo Tucidide, i Sicani iniziarono a chiamare la Trinacria con il nome di Sicania. Vennero poi i Siculi, popolazione italica probabilmente discesa dall'Italia meridionale e stanziatasi nella parte orientale dell'Isola del Sole. Così suggeriscono alcuni almeno, mentre altri accomunano i Siculi con un antico popolo del mare, che i faraoni chiamavano Sekeles. I Sekeles erano uno dei 5 popoli del mare provenienti da Oriente, probabilmente dal mondo ellenico. Anche il re di Cipro raccontava del popolo dei Sicalaiu, i predoni del mare, probabilmente stanziato in Sicilia dopo una sconfitta col Nuovo Regno. I Siculi parlavano la lingua sicula, una protolingua italica, veneravano il loro oracolo, i Palici, e ribattezzarono l'isola a 3 punte da Sicania a Sicilia. Se i Siculi si stanziarono nella parte orientale, furono gli Elimi a stabilirsi sulla punta occidentale della Sicilia, spingendo inevitabilmente i Sicani nella parte centrale. Anche per gli Elimi si avanza l'ipotesi italica, esattamente come per le altre 2 genti sembra che le popolazioni italiche scesero attraverso lo stretto di Messina e, a più ondate, si stabilirono in tutta l'isola. Tuttavia voglio necessariamente e volontariamente inquinare le fonti storiche col mito greco. Come ebbe a dire Virgilio nella Divina Commedia, nacqui sub Iulio ancorché fosse tardi e vissi a Roma sotto il buon Augusto, al tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusto. Tucidide suggerì che i troiani che presero il mare dopo la caduta della città sbarcarono a Trapani, fondando lì nuovi insediamenti. Tra queste persone un giovane, un eroe di nome Enea che darà vita a quel lungo e simbiontico rapporto tra Roma e Atene, tra il mondo latino e il mondo greco. Ma questa è un'altra storia. Queste erano le 3 popolazioni autoctone della Sicilia. Come abbiamo visto però, nessuno su questo pianeta è veramente autoctono del proprio luogo, quindi è molto difficile stabilire da dove venissero e qual era la linea di demarcazione tra queste 3 popolazioni, anzi, è molto più probabile che fosse tutto assai mischiato, non orientale, occidentale, ma fosse tutto senza confini. L'unica barriera che avevano era forse la barriera linguistica. Inoltre vi do un dato, la popolazione mondiale nel 1000 a.C. era stimata essere tra i 50 e le 120 milioni di persone, contro gli 8 miliardi di oggi. Praticamente il mondo è vuoto. Se aggiungiamo che di queste la maggior parte era comunque in Asia, noi abbiamo a che fare con un bacino mediterraneo dove c'è posto per tutti praticamente. Ma nonostante questo, gli esseri umani non si smentiscono mai. Per circa 3 secoli Sicani, Siculi ed Elimi avrebbero convissuto sull'isola, non certo esenti da conflitti l'un l'altro, L'armonia generale dell'isola Tre Punte sarebbe stata minata però da quella che noi oggi chiameremo guerra per procura. Quando nell'anno 1000 a.C. Sicani, Siculi ed Elimi erano già stanziati nell'odierna Sicilia, nel Mediterraneo orientale un'altra civiltà si preparava all'espansione. I Fenici erano una popolazione semitica proveniente dalle attuali coste del Libano e della Siria. Parlavano il fenicio, lingua simile all'aramaico, e in poco tempo furono in grado di espandersi nel Mediterraneo, grazie a pochi ma strategici avamposti commerciali, specie lungo le coste del Nord Africa, tra cui la città di Kart ad Asht, Cartagine. Interruzione momentanea. Ancora oggi gli storici faticano a capire dove finiscono i Fenici e dove iniziano i Punici, o Cartaginesi che dir si voglia. Tuttavia, azzardo, con la geopolitica umana possiamo forse intuire cosa è successo all'interno dell'impero fenicio. Mi viene logico pensare che a un certo punto nella storia dell'impero fenicio vi è un cosiddetto sovvertimento del canone. Quindi praticamente nel corso dei secoli l'egemone levantino che viene dal Libano / Siria viene piano piano scalzato dalla nuova base dell'impero, quindi le popolazioni berbero-levantine, quelle del Nord Africa praticamente. Da quel momento quindi l'impero fenicio diverrà impero punico e smetterà di essere attrazione levantina per diventare attrazione berbero-levantina. Adesso parleremo della colonizzazione in Sicilia. Ho fatto questa premessa per dire che quando parlo di punici piuttosto che cartaginesi, piuttosto che fenici, sto parlando bene o male della stessa cosa. Bloccati dalle montagne alle loro spalle, i fenici svilupparono una talassocrazia basata sui propri insediamenti, i famosi empori. Entrarono in contatto anche con le popolazioni sicule e svilupparono un importante porto chiamato Panormos, tutto porto.
Per secoli la Sicilia divenne un importante snodo commerciale. Azzardo a dire che i Fenici riuscirono a portare a sé quantomeno le popolazioni occidentali dell'isola, gli Elimi. La sfera di influenza punica sarebbe poi continuata per poi tentare di espandersi al resto della Sicilia. Quello che partì come un insediamento commerciale finì con l'essere un vero e proprio possedimento. La parte occidentale della Sicilia, quindi, inizia ad assorbire piano piano la cultura punica, pur mantenendo una grande indipendenza. Tuttavia, Elimi e Sicani si sarebbero avvicinati sempre di più alle insegne della dea Tanit, al contrario della Sicilia orientale. Prima di addentrarci nella Sicilia greca, invece, dobbiamo un attimo soffermarci su un termine, ovvero quello di città-stato. Lo sappiamo tutti cos'è la città-stato, no? L'antica forma di governo degli antichi greci. Però questa parola, per quanto storicamente giusta, rischia a parer mio un attimo di fare casino, più che altro per via della parola città. Perché quando noi pensiamo alla città che si governa da sola, ci viene in automatico pensare a una cosa del tipo la Comune di Parigi, quindi una città che si stacca e diventa autonoma, quando in realtà non è così. Ecco, fate questo esercizio: quando sentite nominare città-stato in questo video anche altrove, voi sostituite città-stato con paese, con nazione, perché di fatto erano quello, dei veri e propri paesi indipendenti, certo, imparentate tutte tra di loro, tutte greche le città-stato, ma erano micronazioni a parte. Se da una parte Cartagine iniziò a espandersi commerciando beni e narrando storie del Levante, qualche secolo più tardi, intorno al 750 a.C., i primi greci iniziarono a sbarcare in Sicilia, specie nella parte orientale e meridionale, dove vi erano stanziati i siculi. Quella dei greci fu una vera e propria colonizzazione, decisamente più importante e massiccia rispetto a quella punica. Chi sono i greci? I greci, sono le genti elleniche, sono la civiltà che è fiorita dall'invasione dei figli di Peleo, gli Achei, in terra greca, dove vi dimoravano i Pelasgi. Stando alle fonti più accreditate, ovvio, i greci arrivano in Sicilia, si stanziano ed espandono il loro sistema. Gli Elleni conoscevano il mare, motivo per cui una delle prime città fondate è a ridosso dello stretto. Nacque Zancle, in seguito Messana. A questi seguirono Tauromenion, Naxos, Siracusai, Catanè, Gelas e Acragas. I nomi non li traduco apposta, non c'è bisogno, perché i coloni elleni si mischiarono con le popolazioni autoctone della Sicilia e indubbiamente le ellenizzarono. Se le tracce di Cartagine sopravvivono nell'archeologia, quelle della Grecia sopravvivono ancora oggi nella lingua. Eccovi qui a schermo alcuni degli esempi più importanti e più comuni che si possono trovare con una banale ricerca. La koiné greca fu una lingua culturalmente più forte, tanto che riuscì a imporsi sul resto dell'isola, non solo in Oriente. Ecco quindi che col passare delle generazioni i testi scritti e le storie orali iniziarono a essere tramandati in greco, laddove le lingue autoctone venivano sempre di più parlate dai nonni nelle campagne. Ultimo indizio per testimoniare la profonda colonizzazione: i siculi iniziarono ad abbracciare il culto di Zeus. Quanti templi oggi in Sicilia, quanti luoghi di culto dell'antico Pantheon. Inutile negarlo, per un certo periodo fummo Grecia. Addirittura i greci di Sicilia vennero chiamati Sicilioti, e così i loro figli e i figli dei loro figli. Fermiamoci un attimo, già adesso che siamo così indietro, così agli albori della nostra storia, la Sicilia è già un mosaico, perché praticamente abbiamo 3 popolazioni autoctone, che consideriamo autoctone ma nessuno lo è davvero, poi abbiamo una popolazione dei colonizzatori berbero-levantini e poi abbiamo gli elleni. Capite che incredibile mosaico? Vuol dire che tu uscivi di casa a lavorare, parlavi il tuo idioma italico, il tuo vicino di casa invece ti rispondeva in greco, a lavorare con te che tirava la corda c'era invece un levantino. Pochissime altre volte la Sicilia fu in grado di replicare tutto questo. Ovviamente, come accennato prima, non immaginatevi delle demarcazioni precise, dei confini precisi. Tutti stavano un po' ovunque in realtà. Per esempio in origine i punici non erano solo nella parte occidentale, sì, erano concentrati lì, ma circumnavigarono tutta la Sicilia, avevano porti un po' ovunque, così come gli elleni, erano quasi tutti nella parte orientale, ma piano piano avanzarono verso occidente. Indovinate un po'? A un certo punto lo spazio finì. E cosa fanno gli esseri umani quando finisce lo spazio? In questo video non tratteremo le guerre greco-puniche, 3 conflitti, qualcuno dice 4, durati circa dal 600 a.C. al 241 a.C.
Questi secoli videro punici e greci sfidarsi per tutto il Mediterraneo, tra cui anche la Sicilia. Entrambi gli schieramenti videro numerose vittorie e numerose sconfitte. C'è un problema però, questo tipo di conflitti dissanguano, anche se vinci perdi in realtà, e anche per questo riuscì ad affacciarsi in Sicilia un nuovo protagonista che, volando basso, ha praticamente cambiato e scolpito la storia del mondo. Mare, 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 mare. Inizialmente, quando gli antichi romani soggiogavano un nuovo territorio, non apportavano mai troppe modifiche. Questo è il segreto della grandezza romana: sconfiggere qualcuno, prendere il territorio, ma non cambiare nulla di ciò che già funziona. Tanto nel giro di poche generazioni tutti vanno latinizzandosi, tutti tranne uno. Immaginate quindi quando Roma sconfigge Cartagine nella prima guerra punica e ottiene la Sicilia. Roma vi trova di tutto e di più: le 3 popolazioni italiche, qualche berbero levantino, ma soprattutto tanti greci. In una prima fase Roma non toccò nulla di quanto trovò, limitandosi semplicemente ad amministrare questo piccolo ecosistema che già funzionava. Questo è un punto fondamentale: anche dopo la venuta dei Romani, in Sicilia per tantissimo tempo si continuerà a parlare greco, non latino, greco. Al massimo possiamo dire che sul finire dell'epoca romana la Sicilia era bilingue, nella parte occidentale il latino, nella parte orientale il greco, ma non dobbiamo immaginarci i romani che arrivano e fanno tabula rasa. Prima di capire come arrivò il cambiamento, però, chi erano i Romani? Gli antichi Romani furono la progenie delle popolazioni del centro Italia: Etruschi, Sabini e Latini. Più avanti si aggiungeranno gli Italici, ma questa è un'altra storia. Quando i Romani calarono verso la Sicilia, quindi, vi trovarono delle popolazioni che gli erano vicine nella cultura e nella lingua, vale a dire le 3 popolazioni autoctone. Per quanto sia ancora dibattuta la questione, la Sicilia è ricordata come la prima provincia romana ad essere stata creata, forse in concomitanza con la provincia di Sardinia et Corsica. E qua bisogna fare una piccola digressione per sottolineare come i nostri progenitori, non inquinati nel pensiero dai confini politici, agissero soprattutto per confini naturali, la cosa ha molto più senso. Ma certo, è naturale racchiudere la Sicilia e la Corsica in un'unica amministrazione, tanto sono lì. È naturale racchiudere la Sicilia e le isole limitrofe, tra cui Malta, in un'unica amministrazione, tanto è tutto lì. Per la prima volta la Sicilia entra a far parte di un sistema in cui si trova decentralizzata. La Sicilia non inizia e finisce più nei suoi confini, la Sicilia risponde all'urbe. Nel corso dei 700 anni di dominazione romana, in Sicilia vengono costruite strade, acquedotti e infrastrutture, e per la prima volta nella storia la Sicilia viene trasformata dai figli della lupa in quello che, in parte, nel bene e nel male, è ancora oggi, ovvero un grande granaio. Viene introdotto il latifondo e per la prima volta la Sicilia volge lo sguardo a nord, verso lo stivale. Per la prima volta nella storia i siciliani non sono più da soli, ma hanno una patria sopra la testa. Col passare dei secoli la Sicilia avrebbe smesso di essere periferia dell'impero fino a diventare parte del centro. Non a caso in epoca romana l'isola Tre Punte non conobbe mai la guerra per cause esterne. Tuttavia fu terreno di scontro per le rivolte interne, prime fra tutte le guerre servili. Guerre servili, di cui la più famosa è la terza, ovvero la rivolta di Spartaco. Ecco, la Sicilia fu protagonista di 2 guerre servili, le prime 2, quando gli schiavi in Sicilia si sollevarono contro i latini. Gli schiavi venivano quasi tutti dall'Oriente, quindi erano stati precedentemente ellenizzati. La Sicilia qui compie un atto che si porterà dietro nel corso dei secoli. Per la prima volta le genti di Sicilia si ribellano al padrone. Nei 7 secoli di dominazione latina, la lingua e la cultura romana si imposero alla fin fine in tutta l'isola, riuscendo quasi a scalzare il forte greco anche nella parte orientale. La Koinè sopravvisse soprattutto in testi e scritti, ma le popolazioni locali si latinizzarono. Non vi faccio esempi del siciliano moderno perché tutto il siciliano moderno deriva dal latino, quindi è praticamente la lingua sicula derivante dal latino. L'incredibile capacità di assimilazione romana attecchì benissimo in Sicilia, laddove città come Acragas divenne Agrigentum, Panormo divenne Panormus, Siracusai divenne Siracuse e Catanè divenne Catina. I templi greci divennero sedi della religione imperiale, i sicilioti ribattezzarono Zeus in Giove, almeno fino all'ultima novità romana.
I Latini e chi sotto di loro si innamorarono della storia di un uomo finito in croce. Così, a partire dal III secolo, l'incredibile diversità sicula, per la prima volta nella storia, conobbe un qualcosa che li accomunò, dalla punta occidentale a quella orientale: il cristianesimo. È paradossale come, proprio per la sua centralità geografica, la Sicilia è stata relativamente tranquilla in epoca romana, non è stata scossa da grandi conflitti se non interni. Inoltre questo capitolo ci sottolinea per la 100ª volta come i romani fossero praticamente avanti anni luce rispetto a tutti gli altri. Prima stavamo parlando di religione, di porti, adesso stiamo parlando in epoca romana di stato decentralizzato, quindi non c'è proprio paragone. Vi basti pensare che in epoca romana questi settarono quasi un nuovo standard in Sicilia. Possiamo dire che per la prima volta la Sicilia è veramente unificata nella cultura, nel linguaggio e nell'identità, senza paradossalmente perdere la diversità, specialmente con la lingua greca che sopravvive e che rimane. Possiamo dire che quindi in epoca romana nascono i primi siciliani, ecco. Ed è proprio per questo che non so se riuscirò ad affrontare il prossimo capitolo. Partiamo col dire che il 476 d.C. è una ferita ancora aperta. È una ferita aperta, è una data che fa male, lo sappiamo, però è importante ricordare che è innanzitutto una data di convenienza. Infatti i motivi, i semi interni della caduta della parte occidentale dell'impero romano erano già endemici, erano già belli profondi nel 476 d.C. Vi basti pensare per esempio che già nel 440 iniziarono le incursioni vandali in Sicilia. In pochi anni i vandali riuscirono a conquistare la Sicilia e addirittura, qualche anno dopo, la useranno come porta d'accesso per il famoso sacco di Roma. E qua introduciamo un'altra cosa importantissima. Se nel capitolo precedente abbiamo visto come per la prima volta la Sicilia si lega in modo indissolubile allo stivale, qua per la prima volta vediamo come la Sicilia fa da ventre molle, per la prima volta potremmo dire, proprio per quanto riguarda lo stivale. Per conquistare l'Italia viene facile entrare da sud e risalire. La Sicilia rimarrà sotto dominio vandalo per pochi decenni, troppo poco per imprimere egemonia alle popolazioni, oramai latino-greche dell'isola. Tra l'altro, chi sono i Vandali? I Vandali erano una delle numerosissime tribù germaniche, gente oltre il Reno, i famosi colpevoli della caduta dell'impero, ma è decisamente troppo semplice così. Nel dettaglio erano una tribù dei Germani d'Oriente, grossomodo nei territori dell'odierna Polonia, poi stanziati nell'attuale Boemia e Slesia. Cosa che mi lascia sempre stupito, ebbene sì, i Vandali conquistarono l'Africa romana, c'è stato un tempo in cui i tedeschi andavano per mare, se rimuoviamo gli americani di adesso, Infatti fu proprio dalla provincia romana di Cartagine, sorta sulle ceneri della vecchia Cartagine, che i Vandali salparono e conquistarono la Sicilia. Proprio la nefasta data del 476 segna anche la cacciata dei Germani dalla Sicilia, ad opera di altri Germani. Sono proprio gli Ostrogoti che calarono in Italia e deposero l'ultimo vero imperatore, che mossero guerra ai loro cugini Vandali, riuscendoli a sconfiggere e riscattando l'isola del Sole da questi ultimi. Dopo la pesante impronta latina, quindi, persino assoggettata alle tribù germaniche, la Sicilia viene, per forza di cose, considerata parte dello stivale. Non c'è alternativa, non può essere altrimenti. E parliamo proprio degli Ostrogoti, gli Ostrogoti, letteralmente i Goti dell'Est. Furono una delle innumerevoli diramazioni delle tribù gotiche, stanziate soprattutto nella Germania orientale fino alle coste del Mar Nero. Secondo le loro stesse tradizioni, a cavallo tra il mito e la realtà, i Goti, come i Vandali del resto, calarono dall'isola di Gotland, in Svezia. Sono quindi cugini alla lontana delle popolazioni norrene. Il brevissimo dominio vandalo e il un po' più lungo dominio goto ci permettono di introdurre le due tipi di invasioni e dominazioni che vediamo in questo video. Le prime sono quelle che io chiamo quelle vere, come la colonizzazione greca, quella che vedremo dopo araba, su tutte quella latina, cioè quei domini, quei secoli stranieri in cui veramente la popolazione cambia, il tessuto sociale, le genti comune,
la Sicilia cambia in modo endemico, e dall'altra parte ci sono le dominazioni che io ho rinominato in questo video false, ovvero quando arriva il re straniero, una manciata di militari, qualche prete che governa la Sicilia, ma in realtà la gente comune rimane sempre quella, o comunque le differenze che porta sono minime. Così è stato per esempio questo secondo tipo nel caso delle dominazioni vandali e gotiche. I pochi decenni di dominio barbaro però sarebbero giunti al termine a breve. Qualcuno dall'Oriente sarebbe tornato a reclamare quanto perduto. Lo diciamo ogni volta, ma non guasta mai ripeterlo: l'impero che noi chiamiamo bizantino non era altro che l'impero romano d'Oriente, virgola. Ergo non era altro che l'impero romano. Punto. Anche se noi da questa parte ce lo raccontiamo come un po' diverso, perché sì, non è stato proprio l'impero romano, in realtà lo fu, cioè c'è poco da dire, però semplicemente per la prima volta nella storia non fu a trazione latina, bensì a trazione greca. Da Costantinopoli fino ai confini dell'Anatolia, fino alle coste dell'Illiria e sulle sponde africane venne mantenuta e proseguì la cultura greca. I Romani d'Oriente furono essenzialmente greci e grecofoni, lo sapevano tutti tranne loro, perché legittimamente, almeno più del Papa secondo me, continuarono ad appellarsi con l'epiteto di romani, un qualcosa di molto più altisonante rispetto a elleni piuttosto che greci. Sicilia bizantina vuol dire semplicemente che l'isola si riellenizza, sarebbe tornata a chiamarsi Sichelia. C'è una differenza fondamentale però: la prima colonizzazione greca non incontrò una particolare resistenza, poiché le popolazioni autoctone non avevano una particolare superiorità culturale o linguistica. Il greco quindi riuscì a imporsi in modo estremamente facile. Questa seconda venuta greca però si scontrò con la base oramai latina dell'isola. La Sicilia, a partire dal V secolo, diventa una vera e propria terra bilingue, laddove il greco tornerà a riaffermarsi, soprattutto nella parte orientale, oltre a fiorire tra l'aristocrazia e le liturgie. Il latino invece continuerà ad essere assai diffuso nella parte centro-occidentale, oltre chiaramente a rimanere la lingua base della popolazione sicula. Inoltre, con la riconquista greca non solo della Sicilia ma anche dell'Italia, le persone iniziano a accorgersi di qualcosa. Ma perché io che sto di qua, che abito a Roma, che abito vicino a Roma, devo recitare la liturgia in greco? Chi me lo fa fare? Anzi, se il più importante tra di noi, il vescovo di Roma, continua a predicare in latino, sai cosa? Anche io continuo a predicare in latino, perché devo sentire l'imperatore? Di questi greci non mi fido, sono troppo artistici, troppo astratti, continuiamo a recitare in latino. Cosa succederà mai? La dominazione greca in Sicilia fu tutt'altro che rose e fiori. Mentre infatti l'impero fu impegnato per molto tempo contro la calata dei Longobardi lungo lo Stivale, qualcuno iniziò a bussare alle sicule porte. Un nuovo nemico che veniva dall'altra parte del mare. Verso la fine del VII secolo addirittura il già tema di Sicilia, pronuncia italianissima, si rivoltò al padrone, dando vita di fatto ad un regno autonomo. Addirittura l'autoproclamatosi imperatore Eufemio, primo ed ultimo nome di un sovrano che faremo in questo video, per riconquistare la Sicilia chiederà aiuto a delle popolazioni stanziate nel Nord Africa che non erano più berbere, c'era qualcun altro. Queste genti nuove decisero di aiutarlo, e quando approdarono in Sicilia ne rimasero talmente affascinati che decisero di rimanerci. Il califfato abbaside fu il terzo dei 4 califfati che si sono originati dopo la morte del profeta, e come sempre accade, gli arabi hanno fatto il passo più lungo della gamba, perché si sono lanciati alla conquista del mondo senza però saldare e unificare la nazione araba. Quindi, anche con mezzo dominio mondiale, comunque mantenevano le lotte interne tribali. Così fu anche per gli Aglabidi. Gli Aglabidi erano una dinastia araba originaria dell'Hejaz, poi stanziatasi nel Nord Africa. Gli Aglabidi sono quindi il risultato delle originarie tribù berbere del Nord Africa, già mischiatesi con l'arrivo dei Levantini ai tempi dei Fenici, e ora rinvigorite da una seconda mandata di genti mediorientali, gli arabi. La conquista araba della Sicilia avviene in quasi un secolo. Gli arabi quindi compiono un piccolo passo per volta. La dominazione in totale durerà circa
circa 250 anni, ma questo poco tempo fu sufficiente per cambiare profondamente la Sicilia. Gli arabi innanzitutto arrivano in massa, quindi le genti greco-italiche dell'isola, profondamente latinizzate, però questa volta iniziano anche ad arabizzarsi. Iniziano a fondare città, costruire moschee e portano una cultura del tutto nuova. In questo periodo la Sicilia acquisisce alcune delle cose che più la contraddistinguono. Arrivano per esempio gli agrumi, le famose arance e limoni di Sicilia vengono portate dagli arabi, così come lo zucchero, il riso, il cotone. Gli arabi portano la sofisticata scienza che solo il Medio Oriente sa produrre. In poco tempo vengono modernizzati i sistemi di irrigazione, vengono introdotti i cosiddetti Qanat. Arriva la scienza, la matematica e la medicina moderna. La Sicilia conosce con quasi mezzo millennio d'anticipo i numeri arabi, i nostri numeri, quelli che usiamo ancora oggi, che in realtà poi sono indiani, ma questa è un'altra storia. Però ora passiamo alle cose più importanti, passiamo allo studio del linguaggio. L'impronta è fortissima, tutte le città che iniziano con Cal derivano da Calat, castello. Calatafimi, Caltanissetta, Caltagirone. Quelle che iniziano con Mar arrivano da Marsa, porto, come Marsala, più un infinito elenco di parole nell'uso comune, a prescindere da quale sia la località siciliana. Ve ne lascio alcune a schermo. La lingua siculo-araba, sopravvissuta per secoli anche dopo la cacciata degli arabi, viene inquadrata nelle lingue semitiche, non nelle lingue italiche, per farvi capire quanto venne modificata la realtà. Addirittura le popolazioni locali inizieranno a essere considerate siculo-arabe, tanto in Sicilia quanto a Malta. In questi secoli Panormus divenne Balarm, la città ed il porto più grande e ricco del Mediterraneo, mentre la Sicilia si presentò al mondo come Sicilia. Ma io so che volete sentire una cosa sola, la religione. Ebbene sì, nei 200 e passa anni dell'Emirato di Sicilia, quindi la Sicilia veniva gestita come una giurisdizione militare, essendoci un emiro, arrivò in massa anche la mezzaluna. Nei secoli di dominazione araba ci furono numerosissime conversioni degli oramai siculo-arabi. Rimasero tuttavia tantissime le comunità cristiane ed ebraiche. Queste divennero dhimmi, gli abitanti non musulmani di uno stato islamico, obbligati a pagare un'imposta aggiuntiva. Nel breve tempo di dominazione araba della Sicilia, i siculi fecero in tempo a vedere l'ennesima lotta tribale araba anche concentrata in un territorio così piccolo. Quando il califfato abbaside venne rimpiazzato dal califfato fatimide, così fu anche per i vassalli arabi. Gli aglabidi vennero rimpiazzati dai calbidi. Guardate che strano, questi erano sciiti. Immaginatevi i poveri siculi dell'epoca, e ci metto in mezzo tutti quanti, i siculo-arabi, le popolazioni autoctone, quelle grecofone, eccetera, eccetera. Immaginatevi tutti loro che devono sorbirsi l'ennesimo scontro tribale che si sarebbe poi incarnato, guardate che strano, nelle due correnti dell'Islam principali. Un clan era sunnita, l'altro era sciita. La Sicilia islamica fu contraddistinta da una forte resistenza interna dei locali, specie nella parte orientale. Le comunità grecofone continuarono ad insorgere e combattere, oltre agli stessi bizantini che tentarono più volte la riconquista. Come fu ai tempi delle polis greche e di Cartagine, però, sarebbe riuscito a imporsi un terzo protagonista tra i due litiganti, dando vita al periodo più bello e più radioso dell'isola. La Sicilia entra nel nuovo millennio con un'invasione che parte dall'alto. Dall'Italia meridionale, infatti, stanno calando gli ennesimi popoli nordici, non tedeschi stavolta, un po' più su. Stanno calando i normanni. La conquista normanna della Sicilia fu compiuta in pochi decenni e il dominio normanno fu tutto sommato breve, tuttavia servì a porre le basi per la Sicilia moderna. Specifichiamo che da questo momento in avanti sono finite le vere grandi invasioni e migrazioni di massa, quindi bene o male la Sicilia e le genti di Sicilia smettono di cambiare. I normanni furono qualcosa a metà, ci furono sì delle migrazioni ma non così massicce come quella latina, come quella araba per esempio. Prima di proseguire però un passo indietro, vediamo infatti come in epoca normanna la Sicilia si stabilizza. Prima cosa, chi sono i normanni? I normanni sono un popolo scandinavo, un popolo vichingo quindi, che approda sulle coste francesi, nei territori dell'odierna Normandia, che strano.
I francesi di allora, quindi una tribù germanica latinizzata, li chiamò Nordmanni, letteralmente gli uomini del nord. I Normanni quindi sono il risultato di un gruppo scandinavo mischiato alle tribù franco-germaniche e profondamente latinizzato, anzi francesizzato, tant'è che sono cattolici, non pregano Odino. Quando questi calarono in Sicilia e piano piano schiacciarono gli arabi, si resero conto di quanto fosse complesso il territorio che stavano ereditando. Come i romani quasi 1000 anni prima di loro, i normanni arrivano e non toccarono nulla, si limitarono ad amministrare quanto ereditato. Siccome voglio incentrare questo capitolo sull'incredibile armonia e sul grande mosaico siciliano, diciamo subito le cose importanti. Allora, i normanni per prima cosa riportano l'idioma indoeuropeo sull'isola, arginando piano piano il siculo arabo. Perché rimango nel campo vasto delle lingue indoeuropee e non vado subito nello specifico? Perché la Sicilia sarebbe stata dominata da qui in avanti da 3 dinastie, cioè i Normanni, gli Svevi e gli Angioini, che veramente vuol dire dai Normanni, da una tribù germanica e da una popolazione franca degli antichi francesi, ed è difficile stabilire con certezza chi portò cosa. I Normanni parlavano una lingua franca mischiata con lo scandinavo. I Germani, che noi studiamo come gli Svevi, parlavano una protolingua germanica, e poi ci fu la breve parentesi francese pura, che noi studiamo come la dinastia angioina in Sicilia, che parlava appunto un francese arcaico ma non mischiato con lo scandinavo come nel caso dei Normanni, quindi è difficile stabilire chi portò cosa a livello linguistico. Rimaniamo quindi nel grande ambito delle lingue indoeuropee. I Normanni cambiano anche l'importante modo di ragionare la Sicilia. Con il dominio bizantino e soprattutto arabo, la Sicilia poteva essere ragionata come la periferia di un qualcosa che parte dall'Oriente. I Normanni però riallacciano la Sicilia all'urbe, come ancora oggi del resto. La grande scusa utilizzata per compiere questa manovra è, ovviamente, amici siciliani, ora siete tutti cattolici. Cattolici, non cristiani, perché c'era appena stato lo scisma, c'era appena stata la rottura definitiva tra greci e grecofili e latini e latinizzati. I siciliani però manco si accorsero di questa cosa perché stavano sotto gli arabi, quindi... Tuttavia, i Normanni non fanno tabula rasa, anzi, questi tendono una mano amica con tutta la diversità dell'isola. È qui che le città arabe citate prima, che iniziano con Cal, vengono traslitterate nel latino Cal, per esempio. Ma non è tutto. L'incredibile mescolanza di lingue, culture e genti in Sicilia dà vita, purtroppo e per fortuna, a quel grande senso di strafottenza e di poco senso d'appartenenza che ancora oggi contraddistingue la Sicilia. A testimonianza di questo vi leggo le parole del cartografo arabo Idrisi. E poi c'è quest'isola, che ha un effetto magico su tutti quelli che vi mettono piede, indipendentemente dalla religione a cui appartengono. Motivi geografici e ambientali ci distinguono da tutte le altre terre e, nazareni o credenti, ci conformiamo alle condizioni del luogo. La geografia di quest'isola plasma il nostro carattere e in 50 anni o poco più, credenti o nazareni, non sarete più in grado di cogliere la differenza tra di noi. Di fronte agli stessi problemi diventiamo tutti siciliani. Mi chiederete voi, ma siccome siamo nel capitolo dei Normanni, perché riprendi le parole di un cartografo arabo? Perché questo arabo lavorava alla corte del re normanno, in realtà, è rimasto lì. In Sicilia si diffuse una straordinaria cultura siculo-greco-arabo-latina-normanna. L'isola divenne un vero e proprio paese trilingue, divenne un paese multiculturale e multiconfessionale. Balarma, tornato Palermus, continuò la sua carriera come porto più importante del Mediterraneo ed estese questo status a praticamente tutta l'isola, dato che continuarono ad insediarsi le genti italiche, genti arabe, si rispolverò la cultura e la lingua greca e continuarono gli insediamenti ebraici fioriti nel periodo musulmano. Mi immagino le discussioni a palazzo sulle più importanti dinastie del mondo, mi immagino architetti e ingegneri che brevettano qualcosa di nuovo, vedo gli alti funzionari religiosi che discutono della natura del vero Dio e vedo la gente che, sì, ogni tanto litiga col proprio vicino di casa, poiché è diverso, ma fondamentalmente sviluppa un senso di comunità,
basata proprio sull'essere diversi da tutti gli altri. Ancora oggi tanti siciliani ironizzano su questa cosa, ma sì, tanto in Sicilia sono arrivati tutti e poi tutti li abbiamo scacciati, sia uno che l'altro. Scherzi a parte, però, io penso soprattutto ai libri. Immaginate questo grande snodo culturale dove per forza di cose qualcuno si porta dietro i libri in arabo e vengono tradotti in latino piuttosto che in greco, poi ci sono i libri in latino e vengono tradotti in arabo, e poi i libri greci che vengono tradotti in arabo e via dicendo. Guardate quanto abbiamo guadagnato nel momento storico in cui maggiormente la Sicilia fa la Sicilia, adempie al suo ruolo, ovvero quella di stare lì come snodo in mezzo al mar Mediterraneo, strattonata tra l'Africa e l'Europa, e quindi crocevia di tutti quanti. Tutto il mondo è passato dalla Sicilia in quest'epoca. Guarda te che strano, quindi, quando la Sicilia fa la Sicilia, nonostante fosse un'epoca e un'area geografica piena di guerre, di stabilità, di giochi di potere, di fame, di carestie, eccetera, eccetera, nonostante tutto, la Sicilia è più fiorente che mai. Oh, che strano! In questo breve periodo ci fu l'ultima vera piccola migrazione ad opera dei Normanni, tant'è che nascerà la stirpe italo-normanna, al pari degli antichi sicilioti o dei siculo-arabi. L'incredibile mosaico di diversità entrò in decadenza col subentrare dei tedeschi ai Normanni. Non ci soffermiamo tanto perché non cambiò il tessuto endemico della Sicilia se non per una questione fondamentale, l'espulsione dei musulmani, quindi degli arabi. La Sicilia perde una delle sue 3 gambe culturali, arriva la latinizzazione completa, persino il greco entra in decadenza qua. L'egemone tedesco, non più normanno, fa una noiosissima tabula rasa siciliana, rendendola assai più simile al paese che conosciamo oggi. Qui siamo in piena storia lideristica, Stupor mundi, siamo con te, Federico II c'è, cantava qualcuno. E poi, questo è il più famoso, ma poi abbiamo gli altri, il parente, il figlio, e poi abbiamo gli svevi che litigano con gli angioini, e quindi c'è il sovrano angioino che scaccia lo svevo, ma gli angioini durano poco perché poi c'è i vespri siciliani. Questo è importante perché ricordiamo che i siciliani sono in grado di riconoscere da soli qualcuno che non gli va bene e quindi di scacciarlo via. Non c'è bisogno che arrivi il sovrano e decida di decretare e di scacciare qualcuno dall'isola. Anzi, ecco, se noi prendiamo tutto questo romanzo di Netflix e lo skippiamo, arriviamo praticamente al periodo spagnolo. La Sicilia spagnola in realtà non è la Sicilia spagnola, perché come abbiamo detto poc'anzi sono finiti i cambiamenti veri ed endemici della popolazione, quindi per i lunghi anche secoli della Sicilia spagnola in realtà i siciliani continueranno ad essere in larga parte italici con minoranze greche e arabe. Si cambierà qualcosa nella lingua, ma quelli sempre sono e sempre rimangono. I siciliani diventano l'ennesima pedina del gioco dei troni iberico, dapprima con la Sicilia indipendente, in seguito col Regno delle Due Sicilie, e in un primo momento sotto la corona aragonese, e poi diventeranno dominio della Spagna unificata. I siciliani scoprono il nuovo mondo mentre sull'isola sventola la croce di Borgogna. Il periodo spagnolo ci regala però alcune cose fondamentali. Numero 1. Se l'ultima dominazione germanica, quella sveva, espulse i musulmani dalla Sicilia, con l'editto di Granada del 1492 i re spagnoli cacciano le comunità ebraiche dai territori della Spagna, quindi anche della Sicilia. La Sicilia quindi perde l'ennesima fetta di diversità e ricchezza, anche economica in questo caso mi verrebbe da dire. Inoltre, per la prima volta dalla fine dell'epoca romana, la Sicilia torna ad essere inserita in una struttura profondamente decentralizzata. Non è più come prima con i normanni, con gli arabi, che tutto sommato fa un po' quello che vuole la Sicilia. Adesso la Sicilia risponde direttamente al trono di Spagna. Questi sono i secoli dei viceré spagnoli, sono i secoli in cui la Sicilia più che mai si trasforma in feudo, sono i secoli dei contadini poveri ed il potere spartito tra il clero, sapete no, la cristianissima Spagna, e i nobili locali. Soprattutto sono gli anni in cui il potere fa talmente tanti giri che non viene esercitato. Quando il contadino va a bussare alla porta del barone dicendo che gli hanno fatto un torto, succede qualcosa. Il barone dice:
No, non possiamo, perché poi non posso chiedere al viceré, perché in realtà poi il viceré non avrebbe l'autorità, bisogna chiedere direttamente al re di Spagna, ma come ci arriviamo al re di Spagna? Quindi mi dispiace, ma non è che si può fare tanto. Caso strano però, al contrario, il viceré ha tutte le autorità del mondo per riscuotere le imposte, per aumentare le tasse, eccetera, eccetera. Lì non ci sono problemi. La mancanza dell'esecutivo forte e l'eccessiva deresponsabilizzazione dei problemi, quindi lo risolvi tu, no dovresti risolvere tu, no in realtà lo dovrebbe risolvere quell'altro, e quindi quando il contadino subisce un torto in realtà non sa a chi appellarsi, dà vita a qualcosa in Italia che ci portiamo dietro ancora oggi. Per questo ringraziamo i nostri amici spagnoli. Praticamente i siciliani, succede questo, iniziano a farsi giustizia da soli. Quindi fanno un bel elenco di tutte le cose che non vanno bene, di come vengono trattati male, ed iniziano a fare delle cose interessanti, iniziano a vendicarsi, iniziano a vendicare l'onore della sorella, della figlia abusata dalla guardia spagnola, iniziano a vendicare l'onore del fratello, iniziano a saccheggiare le merci ai porti che arrivano per distribuirle ai contadini. Ecco, l'unica cosa... Tutto questo viene fatto in maniera organizzata e compatta per dare vita a un antistato, dato che lo Stato, quello spagnolo che dovrebbe esserci, non c'è. Grazie, eh? Abbiamo però delle importanti influenze linguistiche, in primo luogo proprio spagnole, la lingua dell'elite e dei potenti, la lingua delle guardie e del clero, la lingua dei baroni e di quelli istruiti. Ancora oggi, infatti, siciliani e spagnoli, soprattutto catalani e valenziani, si capiscono, le parole che vedete a schermo lo dimostrano. La seconda lingua che viene introdotta è l'italiano. Ebbene sì, la lingua di Dante inizia a diffondersi in tutta la penisola grazie proprio a Dante, proprio nel momento in cui in Sicilia ci sono i cugini iberici, diventando quindi la seconda lingua della parte istruita dell'isola. Il siciliano viene quasi snobbato e relegato ai paesini, status che mantiene ancora oggi, ovvero quello di semplice dialetto. Anche perché da questo momento in avanti la nostra storia è finita, ci saranno semplicemente delle questioni dinastiche. Da questo momento in avanti le storie dei popoli siciliani sono finite. Prima la Sicilia andrà sotto i Savoia, e poi gli Asburgo, e poi i Borbone di Napoli, non quelli di Spagna, e viene costituito il regno delle due Sicilie. Insomma, cose noiosissime e burocratiche. E te credo che agli studenti non piace studiare storia se studiano le guerre di successione dinastiche. C'è una nota importante da ricordare, ovvero la Sicilia non fu mai conquistata da Napoleone. Questo perché fu protetta in ogni quando e in ogni dove dagli inglesi. Gli inglesi fecero di tutto per mantenere l'indipendenza dell'isola, che la vedevano, guarda te che strano, come un importante snodo commerciale al centro del Mediterraneo, ruolo che poi gli inglesi delegheranno alla piccola Malta. Malta di fatto strappata per la prima volta dal gruppo delle isole siciliane dopo millenni. In millenni di storia l'abbiamo visto in dominazione latina piuttosto che araba, piuttosto che punica. Il gruppo delle isole siciliane, tra cui Malta, verrà sempre considerato un tutt'uno. Qui succede questa scissione per la prima volta che ci portiamo avanti ancora oggi. I rapporti tra gli inglesi e l'Isola d'Oro proseguiranno anche con l'Unità d'Italia, con lo sbarco di Garibaldi supportato dalla Marina britannica, e poi sappiamo come finisce. L'isola e la sua gente finalmente si ricongiunge coi fratelli sullo stivale. Lo strano rapporto anglo-siciliano verrà ereditato dall'America negli anni della Guerra Fredda. Celebri i movimenti secessionisti che la Sicilia, pur avendone tutti i diritti, non sostenne mai davvero. La libertà americana venne solo strumentalizzata dalla mafia. La Sicilia vera, però, sapeva benissimo qual era il suo posto, anche perché ormai solo gli italiani vi erano rimasti, altro che diversità. E aggiungo io, ma magari ci fosse ancora della vera diversità nell'isola. Forse non avremmo avuto la criminalità organizzata con l'eloquente e importantissima istruzione delle scuole rabbiniche, delle comunità ebraiche che c'erano in Sicilia. Forse non avremmo avuto la criminalità organizzata se, non tutti, ma almeno una parte dei poveri contadini fossero stati accuditi dal clero musulmano, anche in un periodo di oscurantismo cattolico come quello spagnolo. Magari durante la seconda guerra mondiale poteva risultare molto più facile
lanciare l'insurrezione araba contro gli inglesi se mandi uno che parla il siculo arabo, per esempio. Magari non ci sarebbero state le leggi razziali, o magari ci sarebbero state ma in maniera molto molto più molle, dato che servivano quelle componenti giudaiche in Italia. Però niente, tutti scacciati via, ma sapete cosa? Fa niente quasi sono contento di essermi semplicemente ricongiunto con i miei fratelli dall'altra parte dello stivale. È il minimo, è il premio di consolazione, ma mi basta questo. Se non fosse che oggi la Sicilia è abbandonata a se stessa, oggi la Sicilia è vuota praticamente, perché se in Italia i giovani se ne vanno, nel meridione questa cosa succede 20 volte di più. La Sicilia è svuotata e sta male perché semplicemente non fa più quello che deve fare, non fa più una grande piattaforma naturale al centro del Mar Mediterraneo, ma nemmeno militare, attenzione, anche semplicemente uno snodo commerciale. Non è più meta di tutti quanti, non è più meta di tutte le genti e di tutte le diversità del bacino indoeuropeo, cosa che è sempre stata e mi viene naturale dire cosa che dovrebbe essere, ecco. Dato che la Sicilia sta morendo, quindi vi dico scoprite la Sicilia o riscoprite la Sicilia, cari amici, e che l'Italia riparta dalla più mediterranea delle sue regioni, perché solo così possiamo sopravvivere. Questo è tutto e noi ci rivediamo nel prossimo video. Ciao ciao!